Ciao amici, buonasera a tutti. Oggi, come vedete, sto levando il carapace a un gambero, quindi farò dei gamberi in padella, rapidissimi, velocissimi, con pochi ingredienti. Quindi vi consiglio di seguire la ricetta e poi farmi sapere nei commenti cosa ne pensate. Intanto io continuo a levare il carapace, togliere il budellino e poi andrò ai fornelli. Continuo la pulizia dei gamberi, togliendo il carapace per prima cosa, facendo pian piano come vedete, e quindi scaglia a scaglia, e tolgo anche le zampette, facendo attenzione in maniera delicata da non rompere il gambero. Sto usando in questo caso un gambero argentino del congelato, che è un buon succedaneo. Quindi può essere tranquillamente utilizzato per la cucina, non avrà il sapore del nostro gambero mediterraneo, però anche questo si difende bene. Adesso con uno stecchino levo il budellino, vedete? E quindi lo lascio pulito. Ho con le forbici tagliato anche il rostro e un po' di zampette davanti, in modo così da risultare meno fastidioso in cottura. Quindi disposto in padella, uno spicchio d'aglio tagliato a pezzi grossolani e un po' di prezzemolo sopra. Sto usando del prezzemolo congelato perché io di prezzemolo ne faccio molto nell'orto e quindi non mi va di perderlo o buttarlo, e quindi lo taglio e lo metto in freezer e lo uso per l'inverno. Sale e pepe a piacere e poi un filo d'olio extravergine, di quello sempre buono. Cosa faccio adesso? È un precondimento, però nella padella stessa rigiro i gamberi bene in questa sorta di marinatura. Guardate un po', quindi li condisco per bene da una parte e dall'altra, così si insaporiscono effettivamente da tutte le parti. Vedete, ho tolto il carapace dalla coda, ma ho lasciato intatta la testa. Una volta accesa la padella, faccio entrare in temperatura e dopo pochi secondi, quando incominciano un po' ad arrostire, ad irrigidirsi, li giro subito. La cottura del gambero deve essere rapidissima, quindi non più di 3-4 minuti, altrimenti diventa troppo duro e asciutto e non va bene. Quindi vedete, appena entrato in temperatura subito si è irrigidita un pochettino la coda e quindi li giro tutti. Questa operazione deve essere abbastanza rapida, comunque in ogni caso si può anche abbassare la fiamma per evitare che si prolunghi la cottura per tanto tempo. Fatto questo, poi come aumenta la temperatura, sfumata di vino bianco e così sgrassa un attimo. Ecco qua, una bella giratina. Una volta fatto questo, copro in modo così che l'aroma del che uso, vi lascio libera scelta, quindi io personalmente uso un vermentino, rimanga all'interno proprio della padella. Perfetto, adesso spengo e incomincio la gratinatura con del pane grattugiato, anche questo possibilmente fatto in casa, quindi con del pane buono e con una grana abbastanza sottile, quindi un pane grattugiato finissimo. Una volta passato il pane grattugiato sopra, sempre a fuoco spento come potete notare, li giro e faccio la stessa operazione. Quindi pane grattugiato sul gambero anche una volta girati. La quantità di pane grattugiato deve essere media, quindi una spolverata come si può notare, senza esagerare per non fare un impasto. Olio extravergine d'oliva sopra e poi adesso posso di nuovo accendere la fiamma e far bruciacchiare il pane grattugiato che è finito sotto. Quindi in tutto la cottura sarà di 4, massimo 5 minuti, ma anche troppo, dipende molto dalle dimensioni del gambero. Adesso, una volta che è entrato in temperatura, copro per far ammorbidire anche la parte di sopra del pane grattugiato e poi spengo. Quindi posso portare a tavola dopo qualche istante. Ecco qua il piatto finito, guardate che spettacolo questi gamberi, uno spettacolo, stravanati, lo dico già, adesso lo assaggio.
chiaramente il profumo, cosa ve lo dico a fare. È stravanato, è stravanato. Fatela questa ricetta, anche le teste sono piene e piene, anche le teste sono da mangiare, sono piene e piene. Fatela questa ricetta perché ne vale la pena, è facilissima, semplicissima, avete visto, 5 minuti e sono pronti. Ciao, alla prossima! Questo saghiato non ti va a fare gusto, mi doveva poter.